Ciao a tutti, sono Elena Bianchi e sono il capogruppo del Movimento 5 Stelle del Friuli Venezia Giulia. Ancora una volta dobbiamo constatare come la stampa mistifichi le nostre affermazioni. Questo è il titolo del giornale di oggi. Noi non abbiamo mai e poi mai difeso i vitalizi né per noi né per nessun altro. Tanto è vero che come consiglieri regionali, più di un mese fa, abbiamo presentato richiesta formale alla Regione perché ci venga sospeso e noi non prenderemo mai questo denaro. Quanto è stato trasformato era la nostra considerazione, comprensiva di tutto, che i politici, i consiglieri regionali, devono essere considerati come dei dipendenti dei cittadini che li hanno votati e come tali devono avere il trattamento relativo, così come abbiamo specificato nel programma che ci ha portato alle elezioni regionali dello scorso aprile. Oggi si è svolto l'esame in commissione di tutta la legge per la revisione dei costi della politica. Noi abbiamo portato tutta una serie di emendamenti che andavano a confermare quanto abbiamo specificato nel nostro programma. Abbiamo chiesto che il trattamento di indennità lordo fosse di 5.000 euro, abbiamo chiesto che le spese per l'esercizio del mandato non superassero 2.000 euro e venissero rendicontate, ma tutto questo è stato bellamente ignorato perché sostanzialmente è stata fatta uno scambio con l'abolizione del vitalizio e l'aumento o la definizione delle spese per l'esercizio del mandato pari a 3.500 euro al mese per consigliere. A conferma della tesi e del nostro totale estraneità e contrarietà al vitalizio, durante la presentazione della legge abbiamo presentato un emendamento che prevedesse anche l'eliminazione del riconoscimento del vitalizio a quei consiglieri che, nonostante le altisonanti parole portate rispetto a questa legge, continueranno ad avere diritto al vitalizio perché, grazie a un comma di una legge precedente, mantengono quanto fino a questa legislatura in qualche modo maturato. Naturalmente nessuno degli emendamenti da noi presentati che avevano la finalità di rapportare questa legge ai parametri definiti nel nostro programma è stato accolto, non ne è passato neanche uno. Contrariamente, per fortuna, siamo riusciti invece a sventare alcuni emendamenti, alcune tecnicità che stavano rendendo ancora più precario la posizione dei dipendenti del gruppo. Adesso che siamo entrati nel vivo dell'attività legislativa ci siamo resi conto definitivamente di come il Movimento 5 Stelle sia la vera unica forza di opposizione. Vi saluto, ciao a tutti, ci sentiamo presto.